Vai! Ragazzi le mani! Nooo! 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 Ma perché non so più pazzo? Vaffanculo però! Dove ci sono? Che è vero? Uno ci sarà! Aaaaaa! Che cosa di mezz'ora! Puoi partire! Pattiù! Ma c'è troppo arrivo! Gita! Gita! Frena! Gita! Frena! Un altro pupazzo di neve l'abbiamo preso! Ma perché non si è preso? Nooo! Ma l'ha ammazzato! Perché non ti è spostato io? Non lo so! Ci sono caduta pure io! Un pupazzo di neve! Non prendere i pupazzo di neve! L'ho falciato! Serena! Serena stai calma! Serena stai calma! Serena stai calma! Serena stai calma! Sì! Vedi chi si sova qui che si vide! Sto morendo non riesco più a riprendere! Sì!